Era una notte gelida dell'inizio del XX secolo, quando la cristianità brasiliana si addormentava sotto il manto di una religiosità formale. I templi eccechiavano nomi di Dio, ma le loro pareti non tremavano più per la presenza del santo. I pastori predicavano verità che erano state addomesticate, insaccettate in una teologia arida come la sabbia del deserto. C'era la Bibbia, sì, si era Dio menzionato ogni domenica, ma mancava ciò che rende il Vangelo inevitabile, lo Spirito Santo in tutta la sua potenza bruciante. Mancava l'unzione, mancava il fuoco, mancava ciò che fa dimenticare a un uomo il proprio nome quando sente il respiro di Dio toccare la sua anima. In quel contesto di freddezza spirituale e morte istituzionale, c'era un uomo comune, quasi invisibile, il cui nome sarebbe stato dimenticato dagli edifici e ricordato dai cieli. Paolo Leivas Macalau era il suo respiro, e si stava preparando nei nascondigli, lontano dagli occhi della religiosità, lontano dallo splendore ingannevole delle forme vuote. Era nato in una casa che conosceva il nome di Dio, ma non la sua forza trasformatrice. I genitori erano cristiani per tradizione, non per esperienza. Andavano in chiesa come se fosse un impegno sociale, come se frequentare un tempio fosse sufficiente a giustificare l'anima. Paolo crebbe vedendo questa contraddizione, bevendo di quest'acqua amara di religione senza potere, di fede senza fuoco, di speranza senza evidenza. Ma dentro di lui, fin da piccolo, c'era una sete, non una sete comune, che giace si placa con qualsiasi bevanda. No, era una fame che consumava, un desiderio che lo teneva sveglio nel notti fredde, guardando dalle finestre della povertà in cui viveva, chiedendo al silenzio, perché il Dio che ha risuscitato, che su non risuscita anche le nostre chiese, perché non scende di nuovo il fuoco. Era troppo giovane per sapere che queste domande poste con sincerità vengono sempre ascoltate nei cieli. Era troppo giovane per comprendere che Dio aveva preparato esattamente un vaso così, spessato dalla contraddizione, infiammato dalla verità, disperato per la realtà soprannaturale. Poi venne l'incontro, non in un tempio dorato, non in un culto organizzato, venne in un luogo segreto, intimo, dove vengono fatte le offerte reali. Paolo, nella sua adolescenza, entrò in una stanza buia della sua piccola casa e chiuse la porta al mondo. Dicono che cominciò a pregare, ma questa è una parola così debole, così comune, per descrivere ciò che accade quel giorno. Non solo pregò, gridò, con le mani alzate verso un Dio che i suoi occhi non riuscivano a vedere, ma che la sua anima riconosceva. Paolo gettò sul pavimento del proprio petto tutta l'inquietudine, tutto il dolore di vivere in un cristianesimo che non toccava il cielo. Signore, gridò, o tu sei reale o non esisti. Se esisti, rivelati a me. Se la tua parola è vera, bruciala nel mio cuore. Io devo sapere. Io devo conoscere la tua gloria, non per la tradizione dei miei genitori, ma per il fuoco della tua presenza. E in quell'ora, in quella stanza buia del Brasile interno, il cielo non rimase in silenzio. Descrizioni che rimangono di ciglie, stato vicino. In quel tempo parlano di una trasformazione che non era solo spirituale, ma visibile, palpabile. Paolo uscì da quella stanza con un'alterazione nel suo volto che turbava gli increduli e affascinava gli assetati. Era come se qualcuno avesse traziato nei suoi tratti la conoscenza di Dio. I suoi occhi acquisirono una chiarezza che trascendeva la visione umana,
era lo sguardo di chi aveva visto l'invisibile. La sua voce, prima comune, acquisì una qualità che feiva fermare le persone in tutto ciò che feivano per ascoltare. E più di tutto, c'era un'atmosfera intorno a lui. Non era pomposa o arrogante. Era il contrario, era l'atmosfera della gloria di Dio discesa in forma di umiltà estrema. Le persone sentivano, anche che gece non sapevano nominare ciò che sentivano, sperimentavano una presenza che le spezzava, che le tirava fuori dall'indifferenza, che le confrontava con la realtà di un mondo spirituale che non conoscevano. Se questo ti sta toccando, commenta nei commenti ora, perché che la stessa gloria ci ha toccato. Paolo è ancora viva, sta ancora cercando vasi disposti. Ciò che Paolo aveva trovato nelle profondità della preghiera era il battesimo nello Spirito Santo, che l'esperienza travolgente e trasformatrice ce lo stesso Gesù aveva promesso ai suoi discepoli. Ma questo non venne come una dottrina da discutere in seminari aridi. Venne come una realtà tangibile, come fuoco che consuma e rigenera simultaneamente. E con questo fuoco venne una chiamata. Paolo comprese, con chiarezza cristallina, che non era stato toccato solo per la sua propria salvezza, che la grazia sarebbe stata per il traboccamento. Era stato chiamato a portare che l'unzione ai cuori addormentati di un Brasile che si dice, va cristiano, ma le cui chiese tremavano solo con il vento delle convenzioni sociali. A partire da quel momento, Paolo avrebbe vissuto nel regime del sacrificio assoluto, digiuni di giorni interi, dove il suo corpo imparava che non di solo pane vive l'uomo, noti di veglia in preghiera, dove la conversazione con Dio sostituiva il riposo del corpo. Lacrime, tante lacrime, che coloro che lo vedevano, pregare comprendevano, che ch'eglie non erano, lacrime di debolezza, ma di un cuore che sentiva il peso dell'eternità, l'urgenza degli anime perdute, il dolore di un Dio che ama e non trova reciprocità. È impossibile comprendere Paolo Leivas Macalaun senza penetrare nel segreto del suo potere. Egli viveva una vita di preghiera che consumava le sue ore, come il fuoco consuma il carbone. Ogni alba lo trovava inginocchiato. Ogni momento da solo era investito nella relazione con il Trino. Non era una preghiera formale, di parole provate, era un dialogo vivo, ardente, dove il cielo e la terra si incontravano, e unitamente alla preghiera vi era il digiuno, non digiuni occasionali, fatti per devozione nominale, erano digiuni lunghi, profondi, che insegnavano al corpo che la specie umana appartiene allo spirito, non al contrario. Vi era abbattimento, che la morte dell'ego che precede la vera risurrezione spirituale. Paolo aveva eliminato da se stesso qualsiasi ricerca di riconoscimento umano. Non gli importava essere visto, essere lodato, essere ricordato. Importava solo una cosa, che Dio fosse glorificato e che le anime uscissero dal sepolcro spirituale in cui giaceva la morte del formalismo religioso. E allora iniziarono le testimonianze. Oh, come iniziarono! Uomini che vivevano in fornaci di vizio incontravano Paolo in una strada o in una stazione ferroviaria e solo quello sguardo che portava la gloria di Dio era sufficiente per spezzare il potere delle catene che li tenevano prigionieri. Donne che vivevano nelle profondità della prostituzione si pentivano davanti alla sua presenza, non perché egli le giudicasse, egli non giudicava ma perché avevano sentito il peso della santità, la realtà del Dio che vede tutto e ama nonostante tutto. Bambini abbandonati, persone disperate per la malattia e per la morte, tutti trovavano in Paolo un intermediario tra il cielo che era disceso e la terra che gridava per la liberazione.
Se desideri questo fuoco, scrivi, lo voglio e prega con sincerità ora. Perché non c'è fuoco c'è bruci, senza combustibile, e il combustibile è la disposizione del cuore a arrendersi completamente, senza riserve, alla chiamata di Dio sulla sua vita, che era una fabbrica, e la storia è rimasta impressa nella memoria di coloro che vi assistettero, dove centinaia di operai lavoravano in un ambiente che stava cominciando a rivoltare le ceneri delle loro anime. Paolo, spinto da un ordine divino, che solo la sua anima poteva udire, chiese il permesso di predicare durante una pausa nel lavoro. I proprietari, schettisi e annoiati, per misero, pensando che fosse solo un altro evangelista fanatico. Ma quando Paolo cominciò a parlare, non erano le sue parole che convincevano, erano le parole che uscivano dalle sue labbra che portavano la spada dello Spirito. Mentre egli parlava di pentimento, del potere redentore di Gesù, della possibilità reale di una trasformazione interiore che tocca fino al più profondo dell'anima, la presenza di Dio dissese con tale forza che uomini induriti dalle macchine, dagli anni di sfruttamento, dalle privazioni, cominciarono a piangere come bambini. Alcuni caddero sulle ginocchia, altri alzavano le mani al cielo, gridando per misericordia. La fabbrica, che era un luogo di morte spirituale, si trasformò in un tempio, e Paolo, in quel momento portava l'atmosfera di risveglio, come se il cielo stesso fosse disteso per redimere non solo anime, la struttura stessa di quel luogo. Un treno carico di passeggeri fu scenario di un altro di questi miracoli viventi. Paolo stava viaggiando e man mano che il treno si muoveva, egli si muoveva anche per il vagone, non con una Bibbia enorme e aggressiva, ma con la sua presenza che era gaia messaggio. Persone che stavano dormendo si svegliavano e chiedevano scusa, come se avessero percepito di essersi svegliate in un altro tipo di realtà. Un uomo che era avvelenato dal bere, che aveva perso tutto nella volontà di dimenticare la propria vita, trovò negli occhi di Paolo la promessa che c'era ancora salvezza. Senza parole grandiose, semplicemente con l'imposizione delle mani e con la preghiera intercedente, che l'uomo fu liberato. Passò a testimoniare per tutta quella regione come aveva trovato un uomo che non predicava solo su Dio, ma che Dio stesso viaggiava con lui. Ma non era solo nelle storie pubbliche dove risiedeva il potere. Vi era anche ciò che nessuno vedeva, eccetto Dio. Vi erano le albe in cui Paolo intercedeva per le nazioni, per le moltitudini che sconoscevano il suo nome. Vi erano i momenti in cui il suo volto si bagnava di lacrime, mentre sentiva la sofferenza di persone che sarebbero vissute secoli dopo la sua morte. Vi era la comunione reale, costante, dove Dio non era una parola, ma una presenza che lo accompagnava a ogni respiro. Era in quel luogo segreto, in quell'altare interiore che nessuno poteva conoscere se non Dio e Paolo, che il vero potere era generato. Perché ciò che vedi pubblicamente, i miracoli, i risvegli, i cuori trasformati, ha la sua radice sempre, in ciò che nessuno vede, se non Dio. Condividi e condividerla con qualcuno che ha bisogno di essere risvegliato. Perché ci sono persone intorno a te che hanno bisogno di sapere che non sono sole in questa fame di Dio, che c'è la possibilità di bruciare con lo stesso fuoco che ha bruciato Paolo Leibas Macalao. Non è mancata ovviamente la resistenza. I leader religiosi del suo tempo vedevano Paolo con diffidenza. La sua unzione smascherava la loro debolezza. La sua semplicità confrontava il loro intellettualismo vuoto. La sua presenza di Dio rendeva evidente che avevano perso la fonte
di acqua viva e tuttavia continuavano a scaldarsi vicino a pozzi secchi di dottrina, senza potere. Ci sono molti racconti di Paolo che veniva allontanato dagli chiese, da pastori che temevano che la sua presenza rivelasse il vuoto dei loro stessi ministeri. Vi erano anche scherni, quelli che non riuscivano a sentire la presenza di Dio ridicolizzavano chi poteva. Lo chiamavano fanatico, esagerato, disturbatore dell'ordine stabilito, e c'era anche l'opposizione apertamente spirituale che la sensazione che forze demoniache si muovessero contro di lui, che poteri oscuri si agitassero quando la luce di Paolo si avvicinava, ma in ognuna di queste resistenze Paolo rimaneva come granito, non rispondeva al fuoco, non si amareggiava, non si arrendeva, si ritirava semplicemente al suo altare, tornava alla sua vita di preghiera e digiuno, e lasciava che Dio difendesse il suo stesso nome attraverso la sua vita. Paolo diceva spesso frasi che sono rimaste impresse, come marci della sua chiamata. Una di queste che turbava i religiosi comodi era: mentre voi discutete di teologia nei vostri studi, il cielo sta cercando un popolo che lo ami più di quanto ami il proprio comfort. Mentre voi dormite, lo Spirito Santo è sveglio, cercando giardinieri per la sua vigna. O ancora, la gloria di Dio non ha bisogno di te per essere gloria, ma tu hai bisogno di gloria per smettere di essere niente. E quella che forse riassumeva meglio la sua vita intera. Non cerco prove di Dio, non cerco miracoli per credere. Cerco solo di comparire perché Cristo appaia. Cerco solo di essere vuoto, perché Lui si riempia del mio vuoto. Frasi così non erano solo parole che venivano dimenticate dopo essere state dette. Erano semi che cadevano in cuori aridi e germogliavano con una lentezza che solo l'eternità poteva spiegare. Sentì questa chiamata? Allora non tacere, rispondi, perché ogni volta che scegli di arrenderti allo Spirito Santo, stai rispondendo alla stessa chiamata a cui ha risposto Paolo. Perché quando digiuni, quando preghi nelle notti, quando segui di essere spezzato invece di essere esaltato, stai partecipando allo stesso risveglio che ha trasformato. Paolo dà un uomo comune in un vaso della gloria di Dio. Le strade sono diventate il suo tempio. Foreste remote dove viaggiava chiedendo, se Dio toccas anche quelli che non si erano mai seduti su un banco di chiesa. Ospedali dove i moribondi ricevevano visite del Consolatore Supremo attraverso le sue mani che pregavano. E in tutti questi luoghi c'era un marchio, il marchio dell'unzione. Persone toccate da Paolo non solo conoscevano su Dio, passavano ad appartenere a Dio. Era un trasferimento di realtà. Quello che era astratto diventava concreto. Quello che era solo parola diventava esperienza tangibile. Quelli che lo vedevano cominciavano a sentire quello che sentiva lui, l'urgenza dell'eternità, la realtà del Dio vivente, la liberazione che viene quando un'anima finalmente si imbatte nel suo creatore. E ora, mentre Paolo dormiva nel corpo, ma la sua opera rimane viva. La sua eredità non è in nessuna istituzione che potesse essere corrotta, in nessuna organizzazione che potesse essere sviata. La sua eredità è viva nel DNA spirituale di tutti quanti sono stati toccati da Dio attraverso di Lui, diretto o indiretto. È vivo in ogni persona che si rifiuta di vivere una religiosità fredda. È vivo in ogni intercessore che passa la notte in preghiera. È vivo in ogni persona che stegli l'altare segreto sopra l'approvazione pubblica. È vivo in ogni cuore che, toccato dalla sua storia, grida:
Signore, anch'io voglio questo. Anch'io voglio essere un vaso della tua gloria. E ora lo Spirito Santo fa una domanda diretta al tuo cuore. Che Dio c'è Dio ha fatto con Paolo Leivas Macalao, può farlo con te. Ma la decisione inizia nel tuo altare. La decisione inizia quando chiudi la porta al mondo e aprì la porta al trino. La decisione inizia quando seguì il prezzo del fuoco. Preghiera intensa, digiuno sincero, lacrime vere e spesamento assoluto, in cambio di una vita che non è più tua, ma è sua. Perché il modello non è stato stabilito in Paolo come eccezione, è stato stabilito in Paolo come profezia. Come mostra, Dio che è disponibile. Dio che è possibile. Quando un essere umano rinuncia completamente a se stesso e abbraccia la vita in Dio, la sia un amen se credi che questo movimento possa accadere oggi. La sia il tuo amen non solo come una risposta, ma come una dichiarazione di impegno, come un voto fatto al cielo, dice anche tu vuoi essere fuoco nel tuo tempo. Se sei arrivato fino a qui, significa che Dio ti ha toccato, o in qualcosa dentro di te. Iscriviti e attiva la campanella per ricevere altre storie che edificano la tua fede. Perché ci sono altri, Paolo Leivas, Macalao che aspettano di essere scoperti. Si sono risvegli non ancora raccontati. Si sono miracoli non ancora celebrati. Si sono vite che Dio ha preparato per ardere come torse di fuoco nei loro tempi. E quando ti iscrivi, non stai solo ricevendo contenuti, ti stai posizionando per essere parte di questa eredità. Stai dicendo sì a una comunità di persone che si rifiuta di dormire mentre il mondo brucia nella perdizione. Stai abbracciando la verità che sei stato creato per più della conformità e della religiosità vuota. Sei stato creato per ardere. Sei stato creato per portare la gloria di Dio. Sei stato creato per essere straordinario, non per i tuoi meriti propri, ma perché lo straordinario abita in te. La storia di Paolo Leivas Macalao non è terminata quando il suo corpo è stato consegnato alla terra. Terminata quando? Terminata in te. Termina quando rispondi. Termina quando abbandoni la sicurezza della mediocrità religiosa e corri tra le braccia di un Dio che vuole consumarti, trasformarti, usarti come fiamma per accendere altri incendi. Perché il risveglio non è solo memoria di ciò che Dio ha fatto, è promessa di ciò che Dio farà, è chiamata di ciò che Dio vuole fare attraverso di te, oggi, ora, in questo esatto momento. Mentre finisti di leggere queste parole, c'è un posto sull'altare con il tuo nome. C'è un'unzione che aspetta il tuo sì. Che un fuoco che cerca un vaso che sia disposto a bruciare. Senza chiedere esplicito permesso, senza chiedere riconoscimento, semplicemente perché non riesce più a vivere senza consumare tutto ciò, impediste di essere puro. Ti sta toccando? Allora non è una coincidenza, è una chiamata, rispondi.